Buon lunedì e intanto benvenuti a Corner, un corner che arriva all'indomani di un'altra non vittoria del Catania, forse con dei passi avanti. Ne parleremo ovviamente questa sera e lo farò insieme come sempre ad Alessandro Vagliesindi. Buonasera. Grazie ad Angelo Patanè. Buonasera a tutti, buonasera Angelo. Vado un attimo dall'altra parte dello studio da Naomi. Buonasera a tutti e tutte. Oh, se vi va anche oggi la linea WhatsApp è pronta. Bene, grazie, vedete già il numero. Buonasera ad Angelo Micale. Buonasera a voi. Allora, avevamo bisogno di muscoli oggi e quindi abbiamo bisogno anche di saggezza. Siamo una squadra fortissimi, allora ci siamo portati Angelo Micale. Abbiamo il 23esimo giocatore in lista del Catania, visto che quindi quella è la serie posti, del uno dei due slot è stato già praticamente opzionato Angelo Micale. da Angelo Micale. Io prima di qualsiasi cosa, prima di vedere la copertina, prima di parlare, vorrei sentire il primo commento di Angelo Micale sulla prestazione di ieri, poi approfondiremo chiaramente nel corso della nostra serata. Io dicevo anche prima, lo ribadisco anche adesso, che sono obiettivamente in difficoltà. Perché? Perché ieri calcistico, quando ha giocato il Catania, ieri. Assolutamente ieri, ma nella mia ottica è sabato. Allora, diciamo, mi sono trovato assolutamente in difficoltà perché ho visto l'atteggiamento da parte della tifoseria, di una parte della tifoseria, non tutta per quello che ho capito, che alla fine ha fischiato, anzi la curva nord addirittura anche si è allontanata prima del previsto. Io francamente, devo essere sincero, ho cercato di rivedere la partita fra me e me per poter capire alcune cose. A me sembra che tutto sommato questa squadra finalmente abbia fatto qualche passo avanti. Nel secondo tempo, quando è rimasta in 10 uomini, mi ha dato la sensazione anche di essere quasi una squadra di calcio che si aiutava, giocatori che erano più sicuri di quello che stavano facendo, mentre invece purtroppo tutto si ferma a un certo punto del campo, cioè quando si arriva in avanti poi questa squadra si perde e fallisce delle occasioni da gol clamorose. Non so se questo significa che il Catania si sta immettendo su una strada buona, nuova, però diciamo che a questo punto, più di questo cosa dobbiamo fare? Possiamo solamente sperare in realtà che questa squadra ingrani per quello che riguarda l'ultima parte di questo campionato, che sia Coppa Italia, che siano i play-off, l'importante è che questa squadra trovi una svolta e chissà che non l'abbia in qualche maniera imboccata, però se non segna le svolte servono a molto poco. A pochissimo, anzi direi a nulla. Allora, abbiamo sentito il parere di Angelo Micale, ora rivediamo la partita in un minuto e mezzo, vediamo che cosa è successo ieri e poi apriremo le nostre discussioni, apriremo anche chiaramente una finestra su quelle che sono le vostre opinioni, le vostre sensazioni, sentiremo anche alcune dichiarazioni di Lucarelli, una parte estratta da ieri e una parte invece tratta dalla conferenza stampa di sabato, questo per annunciare alcuni dei motivi, diciamo, di quello che sarà il nostro confronto di questa sera. Vediamo la copertina.
Allora, grazie anche alla colonna sonora di Ligabue, grazie al montaggio di Ottavio Longo abbiamo rivisto... Non è un caso che non abbia è un scelto caso, quella non è un colonna caso, sonora, assolutamente. quel racconto di Ligabue che oggi si cuce addosso perfettamente al Catania. È finito qui, non ci posso credere, Patanè. No, perché È un vecchio stratagemma. Ah. No, lui parte con una cosa diversa per prenotare il primo Esatto. intervento. Facciamo una cosa. Ormai è da 30 anni Facciamo una cosa. che fa così. Sentiamo Alessandro, dai. passo è tua. Allora, al di là degli scherzi, mi trovo assolutamente d'accordo con l'analisi di Angelo Micale, anche in relazione al valore dell'avversario e alla partita che ha preceduto questa, una partita per certi versi disastrosa, quella di Picerno, come atteggiamento. Riuscire a svoltare in 4 giorni e a portare in campo argomenti notevoli come quelli che hanno caratterizzato il secondo tempo in 10, mi dà la sensazione di una quadra che finalmente forse si è trovata e che eviterà il ricorso a continui cambiamenti di formazione di partita in partita, perché questo è un altro tema che secondo me dobbiamo un attimo abbandonare, cioè dobbiamo individuare una formazione tipo, poi se la vuoi mettere a 3, la vuoi mettere a 4 è un altro discorso, ma gli Certo, sarà interpreti... difficile per le prossime 2 partite perché Stularo Ovviamente con sì, ogni probabilità ovviamente salta sì. tutte e 2. Però questi secondo me sono gli uomini su cui il Catania deve lavorare, ci può essere Zammarini magari da considerare come alternativa a uno dei centrocampisti, per il resto credo che il nucleo sia questo e poi forse le valutazioni possono anche andare a riguardare il ruolo del portiere, non perché Albertoni abbia fatto male ieri, anzi assolutamente no, ma ovviamente c'è un Furlan che è arrivato da poco e che legittimamente ambisce a una maglia da titolare. E di questo dobbiamo secondo me far tesoro perché al di là delle imprecisioni sotto porta, degli errori e strafalcioni arbitrali che ieri sono stati assolutamente clamorosi, può essere veramente la via che intanto porta a una prestazione adeguata il 28 febbraio, senza tralasciare le altre 3 partite di campionato che precedono la gara di Coppa Italia, ma questo per me è il trampolino per arrivare bene al 28 febbraio. Questa è la riflessione di Vagliasindi. Adesso sentiamo Patanè. Io oggi pensavo di essere controcorrente e dover litigare con tutti quanti, invece stavo facendo una riflessione sulla partita di ieri e volevo farla con i telespettatori a casa, cioè immaginare che la partita di ieri sia soltanto una partita che abbiamo visto tutti quanti, durata 92 minuti tra l'altro, 93, 93 uno nel primo tempo, 2 minuti 93 minuti in tutto, e questo fa parte di, di quegli errori tecnici fondamentali commessi dal direttore di gara, e immaginarsi di non uscire fuori da un periodo dove invece siamo stati, e uso un plurale maestatis, tutti quanti sotto stress. Lo è stato la squadra, lo è stato la dirigenza, lo è stato Lucarelli, lo è stato il pubblico di Catania. È vero, 6 partite, le ultime 6 punti, 6 gol fatti, 6 gol subiti, un risultato sicuramente al di sotto delle aspettative del Catania, che hanno condotto alla risposta che probabilmente Angelo Micale da casa voleva percepire. Cioè, c'è una parte di tifoseria che ovviamente si sente tradita nei risultati, negli obiettivi, in quello che ovviamente erano state le premesse. Permettimi, però non è che, voglio dire, si era parlato di una promozione subito al primo anno come Angelo, obiettivi, stiamo non voglio analizzando fare la partita di ieri. Ecco, stiamo analizzando la partita di ieri e ci stiamo concentrando. Alta, precisiamo. È stato detto a inizio stagione, il Catania è stato costruito per arrivare all'ultima giornata con la possibilità di essere promosso in Serie B. Queste sono dichiarazioni, le possiamo andare a recuperare. Ma non si è parlato mai di una promozione diretta, esatto, senza se, senza ma, ovviamente era una dichiarazione fuori luogo, ma che è stato detto che questa era una squadra, quella estiva, costruita per arrivare all'ultima giornata di campionato con la possibilità di salire un campionato di vertici, in Serie B, mi pare che è un fatto accertato. Secondo e quinto posto. Altre
classifiche. No, poi è stato anche detto che se non fosse arrivata nelle prime 3, insomma, la dirigenza avrebbe fatto le riflessioni sul suo operato. Facciamo Questo è un stato ragionamento, detto. ma Okay. ragioniamo sulla partita di ieri e concentriamoci su quei 93 minuti. Al netto di tutto, diciamo, questo carico di tensioni che ha la squadra, che ha la gente, che ha la tifoseria, che ha la dirigenza, la partita di ieri è una partita che tutto sommato, nell'ottica di quei 93 minuti, può essere una partita, non dico d'applausi per il Catania, ma può essere una partita annoverata tra quelle sfortunate, perché alla fine, seppur in inferiorità numerica, sei riuscito a realizzare le migliori occasioni da rete, non hai realizzato i gol, hai resistito per un tempo abbondante in inferiorità numerica e alla fine hai virtualmente guadagnato un punto. Avremmo raccontato questo ovviamente se il Catania fosse stato secondo, terzo, quarto in classifica, invece ci troviamo a raccontare dell'esasperazione anche del gruppo, dei giocatori. È la seconda partita dove i nuovi innesti escono fuori anzitempo. Lo era stato nella precedente esperienza proprio con Kevin, entrato pronti e via, doppio giallo, rosso, finiamo in inferiorità numerica, lo è stato anche per Sturaro, ma anche qui dobbiamo fare due riflessioni e dopo ho concluso. Direzione arbitrale. Io non ricordo, o meglio, ricordo le caratteristiche di determinati arbitri e quello di ieri, Scatena di Avezzano, lo è stato certamente così palese, leggibile subito. 3 minuti all'inizio della partita, pronti e via, primo fallo a centrocampo di Sturaro, primo cartellino giallo. Bene. Ma li possiamo vedere ora, subito, così, anche per gli episodi da Moviola? Era un chiaro, sì, perché Gagliano nel frattempo... Allora, dovete... no, scusami. Angelo, adesso la vediamo subito, un momento. Spieghiamolo. In realtà Angelo ha un compito pazzesco, perché non solo deve condurre la trasmissione, non solo deve ascoltare noi, non solo deve farci le domande, deve non anche solo deve filtrare i messaggi, ma deve filtrare i contenuti a dir poco vi voglio dire che offensivi già sono arrivati più di un centinaio di messaggi in quindi, poco meno di un quarto d'ora. A un certo punto lui cerchiamo di... si Ma distacca. sai, lui si deve riprendere, perché siccome nel periodo da Catino ha fatto poco, quindi di Esatto, conseguenza mi devo riabituare. si deve riabituare a determinati ritmi. A proposito, io vorrei confermato una cosa. È vera questa notizia che a Sturaro hanno dato 2 giornate di squalifica? Verissimo. Ho detto, qua Il ci che sarà un scatena ricorso. in me, se mi permetti il gioco di parole, qualcosa di indescrivibile, perché quest'arbitro oltre il danno ha anche la beffa, perché questo significa che lui nel referto ha scritto... Però credo che qui ci sia lo zampino del commissario di campo, perché nel comunicato del giudice sportivo la sanzione di un turno, che sarebbe quella ordinaria per un'espulsione a 2 ammonizioni, è stata inasprita a 2 giornate perché Sturaro avrebbe preso a calci la porta di accesso agli spogliatoi e il tabellone e avrebbe proferito delle frasi blasfeme lasciando il terreno di gioco, quindi lì l'arbitro sicuramente non può sentire e non può vedere. E tu mi stai dicendo che diciamo, nel gioco del calcio tu sei fuori dal campo, tu prendi a pedate una porta, che è un fatto che è uno sport normale nel calcio. Se il commissario di campo riferisce alla quaderna arbitrale, però lì anche lì vedi la certo, sicuramente sì, volontà. però credo che l'incipit sia quello che ha riferito il commissario di campo. Ma non solo, lui si è fermato davanti al quarto uomo, se non ricordo male. Sì, però ha protestato civilmente, gli ha chiesto perché no, forse ha detto, il labiale diceva è pazzo. Potrebbe anche essere... però nel comunicato intanto vediamo una però, ascoltate, mancano 30 secondi alla pausa. Allora, io farei... 2 da 30 secondi. Al netto delle No, decisioni 2 da 30 secondi fanno un minuto. 2 da 30 secondi. Al netto delle decisioni arbitrali che adesso vedremo, Lucarelli ma ancora a Lucarelli mancano 2 giocatori, cioè mancano 2 slot che ancora il Catania non ha riempito. In queste caselle dove siamo arrivati a metà febbraio e ancora il Catania non sa chi resta e chi semmai arriva. Allora, una, te la posso dire io, sarà quella di Tommaso Silvestri, perché la proiezione di recupero di Silvestri è inferiore rispetto al temuto, il 26 toglierà il gesso, quindi
l'idea è quella di aspettare Silvestri, quindi mantenere uno di quei due posti. Sì, Alessandro, ma è un ragionamento. Ti aggiorno rispetto a quello che ho accertato ieri. Ragazzi, ci dobbiamo fermare. Okay. Vai, Torniamo fra un attimo. Naomi, resta lì, fra poco vengo da te. Pubblicità. Torniamo di nuovo insieme, siamo a corner, vado subito da Naomi per una serie di messaggi, so che sono tanti. Intanto permettetemi di fare questo momento c'è posta per te, riconciliamo la famiglia, scrivono: ciao zio, siamo curiosi di conoscere il tuo parere sull'andamento del Catania, cari saluti, i tuoi nipoti Giovanni e Francesca da Catania. Chi di voi ha dei nipoti che si chiamano Giovanni e Francesca? Io non ho fratelli. Tu non hai fratelli, Patanè No, non sono ha nipoti, no. Niente. Ci dispiace. Sono i miei nipoti. Giovanni e sono i tuoi Francesca. Sono i miei nipoti. Chiudiamo la vabbè, posta. Ah no, Perché corrispondono ok. nome allora marito sono e i tuoi moglie, nipoti. per cui Perfetto. Siamo riusciti. Chiudiamo la busta, no, apriamo la busta. Buonasera a tutti. Sarebbe meglio che tutti i calciatori in testa a Lucarelli andassero dalla Madonna di Lourdes per farsi benedire, perché non si riesce a spiegare questo periodo negativo. Comunque, sempre Forza Catania. Michele, Latina ci vanno passando per Lourdes, Anza dell'ultima ora. Buonasera, sono Roberto della Germania. Io sto male, non trovo il perché il Catania non segna pure quando gioca bene. Ma che abbiamo il malocchio? E questo è un tema diffuso, quello del malocchio. Direttore, se la curva nord è andata via e se la sud ha incitato a dare di più, sicuramente non è per la prestazione in sé di ieri, ma tutto l'insieme che fino a ieri i tifosi subiscono. Grazie, leggetelo, Gianluca Marino. Momenti di comunicazione con Era le un po' il tifose. racconto che abbiamo fatto. Cioè, la reazione di ieri nasce dal fatto, dalla sommatoria di tutto quello Angelo, che è accaduto. inequivocabilmente, a gennaio rifai una squadra nuova, arrivano 12 giocatori, ti aspetti una reazione. Lucarelli che dice datemi 40 giorni, tempo scaduto, passa Natale, arrivano i nuovi e in 6 partite hai fatto soltanto 6 punti, in 6 partite hai perso con Rimini, in 6 partite, vero, hai delle potenzialità, ma hai cambiato 6 volte la stessa formazione, probabilmente a qualcuno possono anche saltare in aria. Patanè, c'è un tifoso 1942 che scrive: fai parlare anche gli altri. Guarda, in questo momento è arrivato. Ma oggi guarda, al cronometro siamo andati Naomi, bene. 2 messaggi ancora, poi devo andare nello studio, quello VIP. Di chi stiamo parlando? Cheat. No? Allora, scrivono: tutti insieme, uniti, folli e felici per raggiungere un sogno, la Serie B. Aggiungici esauriti. Buonasera, subiamo troppi torti arbitrali, la società deve farsi sentire, io ho visto una buona partita. Ancora, secondo me con la prestazione di ieri nel secondo tempo mi sa che stiamo uscendo dal tunnel e andremo a fare playoff da protagonisti, sempre Forza Catania. Buonasera a tutti. Scusa, posso dire una cosa? Anche 2. A fine partita, nella zona della sala stampa, c'erano dei dirigenti della Casertana. Hanno detto proprio in maniera assolutamente spontanea e disinteressata: il Catania vincerà i playoff. Punto. Ma questa è una notizia shock, ragazzi. Questa è una notizia un commento che ho ascoltato alle mie orecchie nel post partita. Fra poco torniamo da te. Va bene. Naomi, torniamo da te fra non molto. Adesso vado nella saletta VIP, quella che una volta era di pertinenza di Patanè e di Vagliasini. Ce l'hanno espropriata quella Esatto. saletta. Andiamo dai cugini, buonasera. Buonasera. Ciao. Intanto vorrei sapere cosa danno da bere i dirigenti avversari, visto le dichiarazioni. Comunque, e non Glielo chiederemo. Almeno così mi fa piacere che questa lotta era di Patanè, quindi possiamo parlare di più. Esatto. No, perché già è difficile controllare Patanè. Ma è rimasto qua il microfono di Patanè. È giusto. No, il microfono se l'è portato dietro Patanè. Non sono neanche sicuro che Sturaro abbia detto del pazzo, quindi secondo me la rima era diversa. Comunque, salutiamo anche il nostro giovane tifoso Giovanni, che ha accompagnato Sturaro e squadra durante l'ingresso in campo. Detto ciò, passiamo subito, sdivaghiamoci con i giornali. Sei sicuro che c'è l'ora del No, giornale? un attimo, ci arriviamo sui giornali. Un momento. Un attimo. Era solo un saluto. Era solo un saluto, anche perché Si era abbiamo... preoccupato Antonio, visto che la linea era all'ora, ci Troppo aspettavamo presto. Troppo presto. Allora, Basta. dobbiamo sentire i 2 momenti di Lucarelli, visto che... Angelo, ma Sì? perché non vediamo un attimo invece? Partiamo. No, però questo tema è attuale in funzione dei messaggi che sono passati, questo di Lucarelli il sabato soprattutto. Quello del sabato, allora il contributo è il numero 2, l'intervista numero 2, abbiamo chiamata così, contributo 2 di Lucarelli, quello Sabato che ha in detto sabato in conferenza conferenza stampa,
stampa. Chiedo al nostro Fabrizio Rizzo che è in regia, a Ottavio Longo che è all'audio e anche ad Angelo Pandolfo che ci assiste con i messaggi e non solo, di poter agevolarci questo contributo e magari ne parliamo in studio. Voi sapete meglio di me quanto può essere determinante il nostro ambiente, ma il nostro ambiente è cioè il nostro ambiente lo facciamo noi, la squadra, la società, i giornalisti, i tifosi, tutti il nostro ambiente. Qui ha un peso specifico notevole. Io credo che quando il nostro ambiente dirà ci siamo rotti le scatole, ora vogliamo vincere, facciamo l'ambiente, io credo che il Catania vincerà questo campionato. Come può essere che magari fino a che il nostro ambiente non sarà compatto e coeso, che si possa lasciare dei punti per strada, a volte maledetti i punti che lasceremo per strada, perché i campionati si decidono per un punto, per 2 punti, per lo scontro diretto, come chi ha vinto, chi ha all'andata, chi ha perso al ritorno, per dettagli. E lì ovviamente noi è così, sappiamo di questa cosa, e motivo per cui dico di non fasciarsi la testa prima di essersela rotta. Allora, queste le parole di Lucarelli in conferenza stampa. Il messaggio è forte e chiaro. Torna nuovamente al ragionamento della coesione generale, torna nuovamente al ragionamento per cui ormai questo è il gruppo dei giocatori, questa è la situazione. Chiaramente non è una novità né per Lucarelli né per i giocatori che sono arrivati, che Catania è una città che pretende quantomeno, mettiamolo così, l'onore e la maglia. È una città che ovviamente segue il calcio in maniera viscerale, ma io reputo che sia un valore aggiunto per chi allena il Catania, per chi viene a Catania, per chi segue il Catania. Non è un disvalore, cioè si sono volatilizzati quasi tutti i biglietti messi in vendita, per esempio, della partita di Coppa Italia con Rimini. Probabilmente ci sarà uno stadio con 22.000 spettatori, a Rimini per la stessa partita c'erano 4.000. Adesso vogliamo mettere le cose in chiaro che Catania è un valore aggiunto per Lucarelli, è un valore aggiunto per i giocatori, è un valore aggiunto per noi che facciamo questo lavoro. Ovviamente cosa pretendono da noi o cosa pretendiamo reciprocamente? Che abbiamo rispetto dei ruoli e che abbiamo rispetto delle onestà intellettuali di chi parla, scrive e che giochi al calcio impegnandosi come meglio non può quando si tratta di staff tecnico e di giocatori. Per quanto riguarda la dirigenza, cosa possiamo dire? Che è una dirigenza nuova, che è una dirigenza che ancora deve farsi le spalle nel campionato professionistico, è vero, però di contro vogliamo dire che non vedevamo un budget da 13 milioni di euro, penso, dagli anni della Serie A. Vogliamo dimenticarcele queste cose? E allora, diciamo per intero, poi si possono commettere errori, valutazioni, sbagli, però di contro abbiamo le spalle larghe di una dirigenza che finora comunque ha messo sul piatto della bilancia un plafond che mi ricorda tanto gli anni migliori della Serie B e qualche anno di Serie A, perché all'epoca qualche anno di Serie A con 13-14 milioni di euro il Catania se l'è fatto. Vorrei sentire Angelo Micale su queste parole di Lucarelli e poi sentiamo anche Alessandro che era presente in conferenza. Allora, fra l'altro Lucarelli fa un discorso un po' così a entrare e uscire, perché in realtà nessuno si può permettere il lusso di poter contestare i tifosi del Catania, perché su una cosa che non è mai mancata è il sostegno nei confronti della squadra. Parliamoci chiaramente, durante i 90 minuti un tifo come questo, in questo campionato, in questo girone, anche negli altri gironi lo vedono con il cannocchiale. Anche ieri, Angelo, all'inizio della partita, anche ieri. Ma ieri è stato assolutamente così. Poi una alla tifoseria fine strepitosa. Evidentemente la delusione era tanta, ci si aspettava poi a quel punto magari di riuscire a vincere la partita, ma i tifosi sono semplicemente allontanati dalla tribuna. Non c'è parlo di quelli naturalmente della curva nord. La curva sud ha reagito in un'altra maniera, stimolando la squadra con determinati cori, ma per carità,
ma niente di che. Ma il ragionamento di Lucarelli è ancora più sottile. Sì, non lo so. Mi sembra tanto le 5 componenti. Non Esattamente, esatto, esattamente. mi ricordo un po' quel refrain. Vorrei sentire... Ha parlato proprio di 5 componenti. Ma le ha citate anche? Prima di dichiarare quello che abbiamo appena ascoltato, ha parlato delle 5 componenti. E quindi è una sorta di traino. Una macumba, allora abbiamo capito. Vabbè, dai. A Novara sta lavorando, insomma, ha altre cose a cui pensare. È soltanto una battuta. Dico, io credo che invece il discorso fosse di un traino reciproco, cioè io e la squadra stiamo cercando di essere piacevoli a voi che ci osservate tutti i giorni della settimana e ogni volta che scendiamo in campo. Voi dall'altro lato comprendete che non è una cosa automatica e semplice in considerazione del fatto che sono state allestite 2 squadre, una in estate e una a gennaio. E siccome siamo al 12 di febbraio e non è passato un anno da gennaio, ci vuole anche il tempo tecnico necessario per far sì che questa squadra cresca come è sembrato abbia fatto ieri. Quindi io da questa partita, al di là di chi legittimamente ha manifestato dissenso per l'andazzo generale, non certamente per la partita di ieri, ritengo che da ieri pomeriggio, da quel secondo tempo, si possa veramente intravedere la luce in fondo al tunnel. Anche perché è una partita che va al netto, secondo me, di 2 errori arbitrali. 2 soli? 2 palesi errori arbitrali, o meglio, uno secondo me di stile. Se vediamo la prima ammonizione che Angelo, ce li possiamo guardare, ce li possiamo guardare. Questa cosa proprio oggi non ce la vuoi fare vedere. Tra l'altro, quello che tu non sai è che ora c'è la pubblicità. No, ancora no. Abbiamo un quarto d'ora, dai, siamo sereni, no? Perché leggo delle cose assurde. Comunque, vediamo questo primo episodio a Moviola. Finalmente. Vediamo il primo episodio, allora, perché siamo sull'episodio però dell'espulsione, perché la prima ammonizione è cassata dagli highlights. E allora facciamo un ragionamento diverso. Partiamo per un attimo alla prima ammonizione. Ma la prima non la vediamo, quindi passano 3 minuti e c'è un direttore di gara che la mia personale percezione è: quando mi ricapita dover andare a dirigere una partita dove gioca Sturaro e ammonire Sturaro subito da capitano del Catania. D'altronde è un arbitro che ha una media di cartellini gialli elevatissima, anche Rossi. D'altronde è un arbitro che ieri fa comunque un errore tecnico, perché non puoi dare un minuto di recupero dei primi 45 e 2 minuti nei secondi 45 minuti, perché lì a quel punto gli viene la fretta di finire 0-0. Finiamola presto, dice meglio che fa così. No, qua non esco allo commette, secondo me, un altro evidente errore, perché ci sono state 8 sostituzioni, interruzioni, l'espulsione, cioè a contarle così come fa la 4 minuti ci stanno ad occhi chiusi. Ma vogliamo proprio contarle facile. 4 minuti. Anche 5 forse. 3 per le sostituzioni e 1 per l'espulsione. Ora, a fronte di questo, pochi sono. E qualche giocatore a terra, qualche infortunio. Ma come puoi dare 2 minuti? Doveva finire prima, allora, doveva prendere aereo. Basta pensare che questo signore nel 2014, cioè un'era fa, è stato premiato come miglior arbitro abruzzese, ma erano 10 anni fa, e che da allora arbitro del Parco d'Abruzzo, del Parco d'Abruzzo e da allora non ha mai preso il volo verso categorie superiori. E allora evidentemente ci sarà un motivo. Uno come Sturaro. Vediamo questa immagine, perché l'abbiamo annunciata da mezz'ora, non l'abbiamo ancora vista. Vediamo l'immagine, allora si riferisce all'espulsione di Sturaro. Questa la vediamo in campo largo, adesso la andremo a vedere, lui dice di no, Sturaro ovviamente, eccolo qui. Poi, insomma, punti. Allora, posso dire una cosa? A termine di regolamento. Posso dire una cosa? O no? Allora, questo intanto non è fallo da ammonizione, ammesso che sia fallo. In secondo luogo, Sturaro in tutta la partita ha commesso 2 falli. Tu non puoi espellerlo senza avere fatto il classico richiamo, guarda che alla prossima ti caccio. Primo fallo, 3 minuti, giallo. Che non era assolutamente fallo da giallo. Questo è terzo minuto del secondo tempo, tu hai il dovere di prendere il giocatore,
tranne che abbia fatto un fallo talmente grave che non puoi neanche fare il richiamo, ma non è questo il caso, dici alla prossima io ti caccio. Lucarelli lo sostituisce e il discorso è finito. Ok? Quindi ammesso che sia fallo, ma se questo è fallo da giallo, quello di Curcio su Welbeck al 30° del primo tempo è cartellino rosso solare, cioè Curcio ha alzato la gamba a un'altezza inammissibile e ha creato una ferita profonda alla quasi altezza del linguine a Welbeck. Sì, quello è fallo da espulsione immediata ed è passato in cavalleria. Di Carmine nel primo tempo si è involato sulla sinistra, Sciacca già ammonito lo ha sgambettato, l'arbitro non ha fischiato nulla, né la punizione né il secondo cartellino da ultimo uomo. Ha dato fallo al contrario. Quindi gli errori ce ne sono una filastrocca. Allora, abbiamo visto questo episodio e quello io che... non lo so, Angelo, tu che hai sicuramente più esperienza di me, questo secondo te è un fallo da ammonizione e da secondo? Allora, senza bisogno di analizzare i falli, il solo fatto che questo signore dal 2014 arbitra in Serie C significa che è innegabilmente scadente e inadatto, per un semplice motivo, perché qualsiasi arbitro perlomeno, se vale tanto, sarebbe salito in Serie B. Se rimane in quella categoria è perché è un fallito. E se è stato sospeso anche dai quadri per 2 mesi? Perché è ancora più grave. Succede che nel 2019 in una partita che ha arbitrato Vispesaro-Feralpi Salò, Voltan, che era il giocatore della Vispesaro, fa una simulazione e lui, l'arbitro, dopo averlo ammonito, dobbiamo bippare adesso. No, oggi, dai. Ha detto ti spacco qualcosa, reagisce. Il mulo e poi gli dà del coglione, insomma, no? Chiaro, lo dico testuale. Ma è stato refertato? C'è una sentenza Allora. Ma questo è un problema però che sta alla radice, perché diciamo gli organismi arbitrali dovrebbero capire, e non c'è bisogno di uno scienziato, che se un arbitro è mediocre, non è in grado di proseguire, non è in grado di migliorare, è inutile che te lo tieni nella categoria di Lega e lo mandi nelle partite più complesse. Ricordiamo che Catania-Casertana è comunque non una partita facile, talmente non lo è facile che i tifosi della Casertana non possono venire a Catania. Non solo, ma anche, diciamo, come confronti con la Casertana non sono state tutte rose e fiori, almeno per quello che ricordo io. Se tu mandi però un arbitro che dichiaratamente non è in grado di tenere la partita, perché uno che ammonisce 4 giocatori nel raggio di un quarto d'ora, del primo quarto d'ora, non dell'ultimo quarto d'ora della partita, perché nell'ultimo quarto d'ora, per carità, può anche succedere. Ma il regolamento va applicato però sia nel primo minuto che anche al 90° minuto. Lui non lo applica né al primo minuto, né al 10° minuto, né al 90° minuto, perché non è in grado di applicarlo. In 60 partite quasi 350 cartellini gialli. Esattamente. Una media altissima di un arbitro che evidentemente ama fare il protagonista. Una domanda che mi arriva da casa, novità sui 2 slot da riempire. Uno, l'abbiamo detto, sarà riservato a Tommaso Silvestri, l'altro si parla di un giocatore proveniente da un campionato estero, questo ha detto Lucarelli in conferenza stampa sabato. Riflessione, mi sembra questa soluzione di Silvestri un piano C, neanche un piano A né un piano B, perché stai riprendendoti un giocatore per un finale di stagione che comunque è reduce da un infortunio e che ovviamente lo recupererai probabilmente nel finale di questo campionato. Quindi anche questo è un vecchio tuo refrain, fa parte probabilmente dell'inesperienza di questa società, alla quale sono rimasti sul groppone 2 giocatori fondamentali, no, diciamo Mazzotta e Marsura, che sono 2 che costano tanto, che nessuno vuole, o giocatori che non vogliono andare altrove, e sono 2 carichi importanti economici per la società. È vero, hanno un contratto, lo devono rispettare, è giusto che sia così, però sono state date ai giocatori opportunità per andare via, anche in prestito non l'hanno fatto. Vedo che nel corso del tempo l'indisciplinatezza di questi 2 signori è che ho di fronte è aumentata di molto, nel senso che tu tenti disperatamente di far vedere i 4 episodi da Moviola e loro comunque deviano e vanno su altri. Ora tornaci un'altra volta a quei discorsi. Ci provo io a tornarci un attimo. A proposito del discorso del fallimento, perché determinati problemi si verificano? Non è vero che si verificano solamente in Lega Pro, si verificano anche nelle altre categorie.
gli organismi arbitrali devono formare gli arbitri in maniera tale da poter dare nuova linfa ai campionati più importanti. Se tu hai un arbitro che stanzialmente si ritrova, ripeto, da 10 anni in quella categoria, ma che ci sta a fare? Vuol dire che il suo progetto, il progetto che voi avete stabilito per lui come arbitro, è fallito, cioè non ci sono discussioni. Ma quanti altri episodi ci sono da vedere ancora? No, abbiamo altri episodi di Moviola. Non la Moviola vera e propria, ma Moviola, episodi di partita. Sono episodi di partita quelli che abbiamo. Non abbiamo altri episodi perché purtroppo non ci rioffrono nel perché montaggio. io me ne ricordo tanti altri che ho visto. Ma non sono negli non sono highlights. però Non sono negli highlights. Vabbè, questo Allora io volevo No, sentire. spieghiamolo però ai telespettatori perché non lo sanno. Cioè noi possiamo utilizzare le immagini che ci provengono dagli highlights. Sono già Non possiamo- preconfezionate. Esatto, non possiamo prenderne altre. No, ma lo Assolutamente. spieghiamo perché altrimenti perché non ce le fate vedere? Ma le non c'è facciamo vedere censura, non perché riceviamo quello che riceviamo non le e mandiamo in riceviamo e onda. non potendole ricevere non possiamo utilizzarle. Esatto. Non possiamo neanche registrare la partita, partita perché non si e possono farvi utilizzare. vedere gli altri episodi perché Esattamente. non ci arrivano. Tutto Allora, qua. io vorrei tornare da Naomi e poi andrei dai cugini per Sì, la rassegna sì, dai. stampa, così magari alleggeriamo un po' il clima. Naomi. Nell'incessante ricerca di soluzione a questo trend purtroppo negativo c'è pure questo, scrivono: per evitare la sfiga del Catania non si potrebbe fare come ai tempi di Angelo Massimino, che si usava a buttare il sale nelle porte e si segnava e si vinceva? Che ne dite? C'è un Forza signore Catania che lo sempre. fa Non ancora solo. oggi in tribunale. non solo il sale, c'era anche il dispiegamento della carta igienica che veniva Quello fatto posso farlo insieme io, al se vuoi. sale. E perché non c'erano le scarpe che volavano? Però esatto. quelle poi tornavano al mittente. Esatto, la scarpa all'arbitro arrivava quasi Perché sempre. era bello, perché poi volevano anche contare ragione della scarpa che Che doveva avevano tornare appena indietro. buttato. Che doveva tornare indietro. Esatto, buonasera di Pelligera di fare come faceva Massimino, usare dietro le porte, dicono addirittura che deve andare a farlo proprio Patanè scende in campo a buttare sale grosso, Fabio e Femili della curva nord. Poi ancora, ieri anche Lucarelli ha delle colpe, con 5 sostituzioni inizia con gli ammoniti, non ci vuole molto a capire la direzione dell'arbitro. Ottimo secondo tempo in 10, Forza Catania sempre. Per Sturaro, scrivono Sturaro è un grande giocatore che Ma fa... anche Cangelosi allora si doveva porre lo stesso problema perché ne aveva più di Lucarelli ammoniti e non ne ha cambiato Ma infatti neanche uno. è importante precisare una cosa, non è che quest'arbitro era scarso nei confronti del Catania, questo era scarso e basta, cioè nel senso che sbagliava sia per il Catania che per la Casertana, che non è facile. Esatto. Non è Ha facile. scontentato tutti. Ha scontentato veramente tutti. Allora Naomi. Ancora, stiamo uscendo dal tunnel, ma stiamo entrando nel cunicolo della follia. Se guardiamo solo il secondo tempo, non dimentichiamoci del primo, peggio della partita col Picerno. È vero, non mi è piaciuta la dichiarazione di Guarelli che ha detto siamo stati impreparati, ci aspettavamo La una Casertana a 4. che giocasse con un altro sistema di gioco. Non è da Lucarelli e non è da Catania che abbiamo visto Un camaleontico. vecchio dirigente del Catania sosteneva che Lucarelli a fine partita non poteva parlare. Lo so, ricordo. Non poteva parlare, ma non peraltro perché ancora è preso dall'agonismo, deve scaricare ancora ancora, deve l'adrenalina. decantare. Lui dovrebbe parlare dopo un po' di ore. Primo tempo era vecchio Catania, secondo tempo mi è parso invece in linea con quelli che sono stati i ragionamenti che abbiamo fatto. Sentiamo Naomi. No, stavo alla regia, combattevo con la regia perché volevo mandare questo messaggio nel frattempo. Patanè, basta, astutatolo, non ce l'hai il pulsante questo. Non c'è on off, non c'è. Per Michele, grande Michele, sei l'unico che ha detto la verità. Arbitro fallito, tanto non ha niente da perdere il nostro Michele, perciò può dire quello che gli pare. Buonasera, come vi spiegate il fatto che nel secondo tempo in 10 il Catania abbia giocato meglio con gli stessi giocatori? Forse erano disposti meglio? Domanda di Sergio. C'era Nils Lidolm, che è un vecchio allenatore Vero. ex della Roma, che sosteneva che le squadre in 10 uomini giocavano meglio che in 11. Lidolm era un furbacchione, nel senso che diceva queste cose perché aveva capito che aveva di fronte come avversario dialettico in quel momento, in quella nota domenica sportiva. Non è vero che le squadre giocano meglio in 10 uomini. Il Catania però era molto organizzato e quindi ha giocato secondo me una partita. Posso dire 2 motivi per cui il Catania ha giocato meglio nel secondo tempo in 10, perché la difesa non si è schiacciata, i 2 centrali difensivi, Curado e Contec, hanno fatto un secondo tempo molto molto buono e Welbeck
è stato veramente eccezionale perché A me è piaciuto corso... anche Teglio nel secondo tempo. Ti do Ma un'altra- Welbeck secondo me ha fatto Welbeck un è fuori lavoro... dimensione. Ti do un'altra sta ragione. ritrovando la condizione, fuori sta dimensione. ritrovando la 5 cosa minuti di che Teglio da dimenticare. non aveva- Assolutamente d'accordo. In quella proiezione reputo che sia un esperimento non andato da a non bene. ripetere, da non ripetere. assolutamente. Direi di andare adesso dai cugini, sdrammatizziamo un poco. Abbiamo 2 minuti, ragazzi, 2 minuti Abbondanti. abbondanti. Sempre che Batanè dia la grazia, però. Sì, ovviamente. 2 minuti abbondanti per la rassegna stampa. Intanto la rassegna stampa, dai. Abbondanti. Quindi 2 minuti e 10. Noi adoriamo il direttore Micale quando gli butta il carico, boom sull'arco. E che fa la briscola? Vai, Leggero, allora, vai. leggero. Passiamo subito al Al cantiere cantiere dello dello sport, che titola a 6 colonne. Fortuna di vincere pari a 0. Esatto. Scusate, qua. Vai con i mister subito, cosa dico? Sì, vai, impazzito tanto abbiamo anche poco qua. tempo. Voglia e carattere stavolta ci sono, ma continuano a mancare i gol e la vittoria. Lucarelli analizza la gara con i campani. Oggi ci siamo schierati con il 4-2-3-1, la Casertana con l'inedito 3-5-2. Lo avessi saputo prima saremmo scesi in campo con il 3-4-1-2. Ora mi gioco. Se loro al contrario avessero adottato un 4-3-2-1, io avrei messo un 4-2-2-2. In 10 ho poi messo un 1-4-4 con scatto alla risposta. Meglio. Se invece avessi saputo che la facilità dell'usare i cartellini dell'arbitro era pari alla facilità con cui sua moglie esce con gli altri, avrei sostituito immediatamente Sturaro. Ragazzi, Questa sì, questa ragazzi. l'ha L'allenatore, pensato. secondo me è anche Micale, però va bene. L'allenatore della Casertana, Cangelosi, la loro inferiorità numerica l'ho considerata un po' eccessiva. Per rispettare l'avversario non ho quindi tolto Deli dal campo. Giusto, grazie. Di Carmine l'astinenza col gol. A secco da ormai ben 5 partite, il centroavanti toscano non si dispera. Sono un attaccante, di gol mi manca. Sono fiducioso e sento che il gol arriverà presto. Le palme sono ormai vicine. Ci siamo, il periodo è quello. Nuovi corsi per i portieri. La FIGC ha annunciato un corso di perfezionamento per i portieri, includendo diverse sessioni di allenamento contro il Catania. Contro la squadra etnea, infatti, chiunque tende ad esaltarsi tra i pali, compiendo parate inimmaginabili fino alla settimana precedente. Vero, vedi quello della Casertana. Si migliora in zona gol. Però, questa volta siamo anche riusciti a tirare ed inquadrare lo specchio della porta. Vai. Nelle prossime partite, se riusciremo a non tirare addosso al portiere, potremo finalmente segnare di nuovo un altro gol decente su azione. Dai, fiduciosi, ci siamo a poco. Passiamo subito al resto del librino. Ci siamo già fatti fuori 2 minuti, ragazzi, però così veloci. Vai. Dai. Ma Patanè è veloce, no? Vai, Vabbè. dai. Ci vuole Sturaro o ci vuole Umavaro? Il Catania, nonostante i segnali di ripresa, non va oltre pari per 0-0 in casa con la Casertana. Succede tutto, cioè niente, nel secondo tempo. Sturaro si fa ghittare fuori come un batoffo, ma la squadra reagisce clamorosamente, appizzando almeno 3 palle gol nitide, come un vetro appena pulito da un marocchino a semaforo. Quello. Continua ancora l'assenza di gol e vittorie. Iamo e Grinda ci sono stati. Giusto. Ma quando schifiamo a vincere? Oh, vediamo invece cosa ha detto Sturaro a proposito dell'espulsione. Sturaro chiede scusa. Giusto. L'espulsione sono stato un po' stupido. va detto. Devo ancora calarmi nella realtà della Serie C. Gioco ancora con la mentalità della Juve. Lì prima di essere espulso deve fare almeno 4 interventi criminali. Vero. E riprendiamo anche noi la notizia del sale. Esatto, sì. I problemi stagionali potrebbero derivare da una ristrutturazione inadeguata del Manterboso. Il campo del Massimino appare adesso in perfette condizioni, ma la squadra non ne beneficia affatto. Pare infatti che nell'irizzolare il prato del Cibali sia stato tolto tutto il sale depositato in anni di ittati, scaramantiche di sale a Rerepotti. Già contattate diverse saline di Marsala e Trapani, sui social tutti si chiedono, ma l'addetto al Salo Rosso verrà presentato sui canali social col video di Welcome? Sarebbe bello, tipo col sale in slow motion. Per finire, finire, ragazzi. In edicola con resto del librino e regalo un pacco di sale grosso da ittare in campo per la prossima gara casalinga contro le Stabia, e il direttore Pittera che chiude come potta Ghiunnari con una mira del genere. Benissimo. Grazie, allora torniamo da voi fra non molto, perché stasera avete una chicca che va fuori da quello che è il mondo del calcio, fra virgolette, insomma, c'entra sempre, però vedremo una particolare classifica di Sanremo. Parlavamo di difficoltà realizzative, lo vogliamo vedere un attimo. Dopo la pubblicità. Ok, Dopo la la prepariamo, c'è una schermata che ci... Prima un intervento di Patanè. Dopo. Prima la pubblicità. Questa è ragione.
Allora, mentre Patanè continua a parlare anche... No, stavamo discutendo. Fuori. Vediamo questa particolare schermata. Un contributo che purtroppo evidenzia il male dei mali di questa squadra. Vediamo se la regia ci fa vedere appunto parliamo gli attacchi più sterili del giro. Al telespettatore, l'espulsione sembra premeditata, probabilmente sì, cioè la sensazione che abbiamo avuto a 3 minuti, più che premeditata. Questa però non è premeditata, uno sfizio. Questa grafica che ha appena mandato in onda non mi sembra premeditata. Non credo alle premeditazioni, questo ve lo dico prima, non ci credo completamente. All'impreparazione. È un'altra cosa, la premeditazione onestamente non ci credo. Comunque che dopo 25 partite, se la regia ci fa vedere nuovamente, grazie il dato, dopo 25 partite il Catania ha 25 gol, cioè è un dato assolutamente mortificante, terzultimo attacco del campionato. Hanno fatto peggio solo il Foggia e il Brindisi. Anche il Messina ha fatto meglio del Catania, che ha messo la freccia sul Catania proprio ieri, e pensare che abbiamo fior di giocatori, tra l'altro anche quelli che sono arrivati, che è incredibile che arrivino e che divorino tonnellate e tonnellate di gol. No, Cicerelli, Costantino, Cianci. Insomma, ieri queste azioni le abbiamo tutte quante viste e riviste. Se volete in rapida sequenza le vediamo velocemente cosa ha sbagliato ieri il Catania davanti alla porta. Cominciamo con Cicerelli, che è la prima azione del secondo tempo. Eccola qui, campo aperto praticamente per Cicerelli. Lancio pregevole di Contec in questo caso, che proprio ha aperto in due guarda che bel lancio. E poi lui qua pensa troppo. Non mi è dispiaciuto, aveva ormai le batterie scariche, però poteva fare meglio nel senso del tempo del tiro. Lui ci ha pensato troppo e Venturiglia... La sensazione è come se il campo lo avesse tradito e gli ballava un pochettino il pallone, lui cercava disperatamente di sistemarselo fino alla fine. Questa è la sensazione che dà dall'esterno. Adesso vediamo, di Di Carmine. Abbiamo l'occasione di Di Carmine, così abbiamo tutti gli episodi, e poi c'è anche quello di Costantino. Intanto questa è Di Carmine, altra bella azione, però... Questo grida vendetta. Qui non è errore da Di Carmine. Questo grida vendetta. Questi gol di Carmine nella sua categoria, insomma, scavalca il portiere, è la cosa più semplice. Non c'è dubbio, no? Azione incredibile da gol. Tutto questo mentre il Catania era in 10 uomini, lo ricordiamo. Da un recupero palla di Welbeck lì. Costantino, Di Carmine. Possiamo vedere anche l'ultima azione, che diciamo l'occasione avuta a Costantino, che è la più complicata forse delle tre, anche se c'è stato un liscio clamoroso del difensore. È un po' lenta, però è indirizzata bene. Non poteva fare di più oggettivamente. Se riusciva a mettere un po' più di forza, il portiere non ci sarebbe più, perché c'era il difensore che comunque gli è andato a fare pressione. Aveva finito lo spazio a disposizione. Quella di Carmine certamente la più quella che grida vendetta è quella di Chirico, quel tiro a giro all'inizio del secondo tempo, incredibile come non sia entrata quella palla. Le pagelle dei cugini. Chirico è un giocatore che, se riusciamo a recuperare, ecco, in quel ragionamento fatto da Cristiano Lucarelli prima di questa partita, in un ragionamento in cui non guardiamo col microscopio soltanto l'errore, ma guardiamo anche le giocate pregevoli. Fra poco vedremo le pagelle dei cugini. Prima però vediamo le nostre. Prima delle nostre vorrei vedere il 3-2-1 per capire cosa succede in questo campionato con il nostro Francesco Triolo. Sembrava pronto per salire in rampa di lancio all'Avellino ed invece è crollato ancora in casa il Partenio come tabù, perché se la squadra di Pazienza è quella che fuori casa ha ottenuto più punti di tutti, 27, in casa invece fa fatica e tanta, non vince dallo scorso 25 ottobre contro il Cerignola, seconda sconfitta consecutiva in casa e tanti saluti al secondo posto. I biancoverdi stavolta hanno pagato dazio contro il Messina, una delle squadre più in forma in questo momento del campionato, con la rete di Manetta a decidere il match. Le difficoltà maggiori nel concludere, merito di Fumagalli, ma anche gli attaccanti irpini hanno peccato di leggerezza a volte. Prossima partita fuori casa a Potenza, passaggio cruciale per l'obiettivo di recuperare sul primo posto in attesa di rendere al massimo anche al Partenio.
4 vittorie nelle ultime 6 partite dall'inizio del girone di ritorno. Il Picerno non vuole saperne di svestire i panni della sorpresa del campionato e la vittoria contro il Sorrento, grazie alle reti di Murano e Albertini, ne alimenta le ambizioni di alta classifica, anche se Longo da parte sua tende a scaricare di pressione la sua squadra, che però gioca bene, lo fa in maniera brillante, con spirito di sacrificio, e ha saputo sopperire anche all'assenza di un giocatore importante come De Ciancio. Tutto questo nonostante le fatiche del recupero contro il Catania, che hanno pesato nella gestione soprattutto della parte finale del match. Giovedì contro il Crotone il Picerno potrebbe dare un segnale al campionato, mettendosi i galloni di anti-Juve Stabia. 3 vittorie consecutive, 6 punti di vantaggio sulla seconda. All'ultimo turno va tutto a favore della capolista Juve Stabia, che seppur lascia invariato il distacco sul Picerno, allontana la contendente più scomoda, l'Avellino. La doppietta di Piovanello e la rete di Adorante portano 3 punti pesanti anche per la difficoltà del match contro un Monopoli che ha da subito alzato i ritmi e messo grinta e carattere. 2 espulsi tra i pugliesi, più il tecnico degli stabbiesi Pagliuca, il bilancio di una gara vibrante. Pagliuca però tiene l'asticella alta, cerca di non abbassare la tensione e così si possono interpretare le sue parole nel post gara, quando ha parlato di pancino pieno per i suoi prima di riprendere in mano le redini del match. Un atteggiamento da lasciare a casa se si vuole arrivare sino in fondo, e la Juve Stabia ormai ha ben fissa all'orizzonte il suo traguardo. Adesso con il Brindisi, da ieri ultimo, dovrà compiere un ulteriore passo, nonostante le energie disperse ieri e la fame di punti dell'avversario. Allora, abbiamo visto cosa succede ai piani alti della classifica. Il Catania, la vediamo la classifica un attimo per evidenziare come il ritardo comunque del Catania non va. Dobbiamo farlo per forza? Sì, dobbiamo farlo. Che proprio la classifica è la parte peggiore da vedere. No, secondo me dobbiamo eliminare il 3-2-1. Va fatta una riflessione su questa classifica, perché c'è una distanza siderale tra il Catania e la Juve Stabia, ma devo dire che adesso la distanza si fa preoccupante anche tra il Catania e i play-off, mentre insomma c'è un buon margine, ma bisogna guardarsi sempre le spalle rispetto ai play-out. Io posso solo fare i complimenti a Giacomo Modi che al Messina, che ha un punto in più del Catania rispetto agli investimenti. Mi pare che questa sia la cosa da sottolineare. E a riguardare la classifica bisogna dire che se la gente è un po' così esasperata, nasce la circostanza che al Catania, rispetto a quelle che potevano essere le proiezioni societarie di inizio campionato, mancano 11-12 punti. Una delle cose interessanti che notavo nella giornata di ieri è come gli ex giocatori del Catania diventano tutti protagonisti altrove, mostruosi fuori. Pensa anche in Serie B. No, dovunque. Anche ieri Dubiscas. guardavo Piovanello. Sì. Ora, Piovanello, ieri o l'altro ieri, sabato probabilmente. Piovanello, noi a Catania non abbiamo visto niente. Bene, Piovanello sembrava un incrocio fra, non lo so, fra Maradona, Van Basten e qualcosa. Non si può raccontare cosa ha fatto nel campo. Ma, se mi permettete, il primo tempo di Deli era l'equivalente, da noi giocava o il cugino o un parente lontano, rispetto al Deli che giocava al primo tempo. Poi se n'è calato anche lui dopo, ovviamente, probabilmente in virtù di una preparazione atletica non proprio perfetta, però ha giocato un primo tempo dove sembrava finalmente il Deli che mi ricordavo io in qualche modo. Quello che noi conoscevamo. Allora, vediamo le pagelle un attimo con Naomi. Iniziamo con il titolo del migliore in campo, oggi attribuito da Elia Sindi a Nana Welbeck, voto 6,5. Scrive: seppur meno amato sin dal 30° minuto per un intervento assassino da rosso di Curcio, su cui l'arbitro non applica il regolamento, con l'uomo in meno diventa il perno della squadra. Spezza sul nascere diverse uscite avversarie, con intercetti che innescano gli attaccanti, come al 67°, quando ferma il tackle Carretta e Costantino mette Di Carmine davanti a Venturi. Prezioso contributo nella fase finale di sofferenza. E se a Welbeck dà 6,5, andando al campetto con l'aiuto della regia, mezzo voto in meno a Lucarelli, che si prende un bel 6. Poi Albertoni, stesso voto, 6. In difesa Bois, 5,5, Curado 6,5, 6,5 anche a Contec, 6 a Castellini. Centrocampo Sturaro 5,5, Welbeck 6,5. Nelle tre quarti 6 a Chiricò, 5,5 a Tello, 6 a Cicerelli, 6 a Di Carmine. Come subentrati c'è un 6 a Costantino, un 6,5 a Rapisarda per completezza. Patanè, che cosa ci dici? Michale prima. Soffre di stitichezza ultimamente, perché scusate, se è un po' stretto, è un po' ma stretto. per prendere 7, dico, io non dico ma per Cosa prendere bisogna 7, fare? Welbeck cosa dovrebbe fare?
deve smontare tutto lo stadio prima, ho tenuto durante un criterio dopo. per tutta la squadra e ho mantenuto tra 5,5 e 6,5. Ma ho capito, ma cosa Dissento. poteva fare? Primo tempo, ecco, non è stato bello da parte di tutta la squadra. Il secondo tempo, quindi è una media tra primo e secondo Se mi tempo. permetti, nel secondo tempo ha giocato per 2-3 giocatori contemporaneamente, però. Ma il primo tempo non aveva fatto. E soprattutto ha una preparazione atletica che gli altri si sognano, gli altri della rosa del È Catania. arrivato non era in condizione quando è arrivato, No, però devo dire che sta in questo crescendo, mese di sta lavoro crescendo, sì. ha fatto grandissimi passi avanti. 3 Welbeck. voti per dissentire. Sì, dai. Se guardiamo il campetto, non sono convinto del 5,5 che è stato dato a Bois, troppo generoso. Alessandro ha avuto una buona opportunità, capisco, è un ragazzo che deve crescere, però anche lui probabilmente quel 5,5 gli serve da incoraggiamento. Sturaro quel 5,5 non mi piace, nella misura in cui al netto di quegli errori arbitrali e comunque di un giallo che ci poteva stare e non del cartellino rosso, mi sembra che sia quel tipo di giocatore che tutti ci aspettavamo, per dire un uomo che in mezzo al campo può diventare riferimento per tutta la squadra, quindi un 6 a Sturaro va sicuramente dato. E l'ultima, io, se mi permetti, quel 5,5 a Teio glielo scalerei, ma glielo aumento come media tra il primo e il secondo tempo. E se mi permetti un 6,5 a Chiricò per il gesto atletico migliore di tutta la partita, perché rimane quella girata che va a finire di poco alta all'incrocio dei pali. Se quello fosse stato un gol ci saremmo spellati tutte quante le mani. Su questo non ci sono dubbi assolutamente. Io mi auguro che gesti atletici di giocatori che hanno questo tipo di capacità ce ne siano sempre più spesso. Dobbiamo fare l'ultima sosta, poi ci saranno le contropagelle dei cugini, altri messaggi. Prossimo avversario, perché si rigioca dopodomani. Si gioca praticamente, ricordiamo lo so. giovedì ci siamo, Patanè, non No, mercoledì, giovedì. abbiamo prenotato già lo scabellino. Allora, pubblicità. Eccoci nell'ultimo segmento di Corner, allora immediatamente dai cugini per le contropagelle, vediamole insieme, possiamo vedere anche il contributo, dai, Sì, non lancia... Ma lancia il servizio. Lancia. Tu sei la gioia della città. Curato 6,5. Brutta notizia e Pasozzira. In difesa si accoppia con quei che Castellini 6,5. Ma faccio lo bravo Caruso Ravotta a taglio. Chi che si chiama a piccanciare le batterie delle comandi che non funzionano più manco sui pigli ammanati. O per bissare cosa accattate in decisi. Chi che si fa crescere tutti gli indico a sciupire la pappa così parecchi anni. Chi che imbutta in da faccia. Eppure ormai gioca come un veterano. Capitan futuro. Welbeck 7. Gioca come mediano, mezzala, play basso, play alto, play boy, toy boy, tizzino, cinciale. E a fine partita ci abissava una robossana buona perché su pizza ragazzi è anniato. Un neghie. Sturaro -1. Ha fatto Serie A, Champions League, Europa League, t'ha buttato scudetti, Supercoppe e vai a fare un intervento richiddo che si già ammonito. Hai che aveva di gnacciunzate una giornasticchioi. A bella esperienza, facesti più male combasta tu con questi soldi che c'è una volta a Sanremo. Chiricò 6,5. C'è Navaretto un garetto, però oggi si visti impegni e addannamento. Sì, ma la porta, quando anzetti, di cammine 6. Oggi che risignare non ne mangiamo manca broro, ci manchi solo tu. Samuel, ci ha sfornare i potti. Allora, torniamo... Ha accontentato il direttore Micale col 7 a Web, che abbiamo accontentato anche a Patanè col 6,5 a Chiricò, cioè oggi... Siete stati in linea. Perfetti, tutti. bravi. Meno tirati di Alessandro Vagliasinghi. Allora, brevemente, oggi abbiamo un fuori programma con una particolare classifica, però Sì. dobbiamo andare veloci. Abbiamo Velocissimi. 40 secondi. 40 secondi, vai. Facciamo la top 5, la top 5, fai quella top ormai- 5 partendo dal 10. Esatto. Irama Fit Massura, tu no. Esatto. Alla posizione numero 9, Diodato Fit Teio, ti muovi. Ti muovi? Fiorella Mannoia alla posizione numero 8, Fit Curato, ma riposa? Ha riposato bene, dai, ha riposato bene.
Gazzelle al numero 7, Fit Chiricò. Tutto qui? Deve fare di più, Mimo. Alla posizione numero 6, Big Mama, Fit Costantino. La rabbia non ti basta. Sulle cose. Vai, dal quinto. Clara, Fit, Chiarella, Castellini, Bois, Diamanti Grezzi per il futuro. Lo sono. Il 3, Fit di Carmine, Rizzo, Mazzotta, Fragili. Assai, molto. 3, i Negramaro, Fit Lucarelli, ricominciamo tutto. Dopo i 46 acquisti nuovi, giustamente. Gali, Fit Rapisarda, casa mia. Perché a casa? E il vincitore di Sanremo, vero? Esatto. È la SAD Fit Grella autodistruttivo. Perfetto. Abbiamo una domanda per il direttore Micale. Al volo. Ci scrive il direttore Pittera che chiede da direttore a direttore. Ora come ora su arrivasse Lautaro Martinez non si signasse manco a Coppiligno. Secondo lei ci vuole uno psicologo o un potologo? No, preferisco non rispondere. Bene, benissimo, fatto bene Micale. Allora, vediamo le ultime schermate, Alessandro. Calendario, dai. Per alcuni ci vuole il Mavaro, questa è la verità. Questo è il percorso fino alla partita di Coppa Italia. Dopodomani a Latina, domenica alle 20:45 arriva la Juve Stabia, poi si va a Taranto il 24 febbraio, prima della partita del 28 con Rimini. Certo è che c'è un calendario pazzesco e se consideriamo che probabilmente Lucarelli davvero vorrà fare di necessità virtù, si avvicina il momento più significativo di quell'obiettivo mai detto, ma che adesso comincia ad essere probabilmente l'unico immediatamente raggiungibile, che è la semifinale Coppa Italia. Ma prima devi passare da Però Taranto. si gioca al ritmo davvero di... Angelo. Si gioca quasi continuamente, se si fa eccezione la partita dopo la Juve Stabia si gioca di sabato, poi si torna a giocare di nuovo di mercoledì per la Coppa Italia, di mezzo c'è la partita di mercoledì ora, c'è dopodomani con ma poi con devi la passare Latina. posti facili, devi andare a Taranto, devi giocartela con la Juve Stabia, probabilmente la partita sulla carta, ma non ce ne sono mai, più abbordabile è quella che arriva dopodomani, perché la giochi Ma sai con Angelo, la bisogna sempre giocarla. è una questione e da lì probabilmente puoi prenderti le energie giuste per gestire le prossime partite, perché se inciampi a Latina e poi devi andartela a vedere con due corazzate, una ovviamente non ha bisogno di presentazioni, l'altra vai a Taranto in un posto dove ti aspettano ogni anno e per loro probabilmente è la madre di tutte le partite, prima di quella partita con Rimini probabilmente avrai la tentazione, parlo di Lucarelli, un po' della squadra, di risparmiare tutto in due partite importanti. Vorrei dare 2 minuti a Naomi per chiudere la trasmissione. Alessandro, il prossimo avversario. Peraltro voglio dire, sentire i messaggi da casa che sono tantissimi, dai. Che devo fare quindi? L'avversario o i messaggi da casa? No, facciamo l'avversario, dai, il prossimo avversario. In Latina vediamo il rendimento interno. Queste sono le ultime 4 partite disputate in casa, c'è solo un successo sul Monterosi e poi sono 2 sconfitte e un pareggio, all'andata finì 1-1, totale da rilevare le partite in casa, il numero di gol fatti 9 in 12 partite, un numero basso, quindi una squadra che ha difficoltà a fare la partita, soprattutto in casa. I marcatori sono Fabrizi, i migliori marcatori, Fabrizi con 6 reti che ha fatto doppietta nell'ultima gara, 5 Mastroianni e 3 Feller. Ricordiamo che all'andata per il Latina è riuscito a imporre l'1-1 alla Catania Massimino. Bene, adesso messaggi, abbiamo 2 minutini pieni per i messaggi da casa. Dai, no. Vado, visto che sono sempre vessati i nostri Vagliasini e Patanè, vediamo un attimino il contentino, anche loro scrivono buonasera. Mi spiegate cortesemente perché cedere Rocca Zanellato, adesso assenti centrocampisti, questo è quello che, vabbè, non sono d'accordo con Vagliasini, il Catania ha giocato meglio nel secondo tempo perché la Casertana attaccava per segnare, questo è quello bello Vagliasini. Ho apprezzato tantissimo la vostra disamina, nello specifico mi riallaccio al commento di Vagliasindi per ribadire il fatto che Latino bisogna ripartire dal secondo tempo di ieri. Forza Catania, io continuo a crederci. Per Patanè, buonasera, devo spezzare una lancia a favore di Patanè, giubbotto verde a parte, ca non si può tagliare, veste benissimo. Fabio, Forza Catania, sempre. Solo che per Patanè c'è pure questo, propongo 2 trasmissioni, corner con tutti voi gli ospiti e poi un monologo di Patanè a parte. Imbavagliatelo! Ancora
ancora un grande abbraccio al direttore Micale da Rob Nick. Buonasera, ieri i ragazzi si sono impegnati al massimo dando tutto. Non condivido l'atteggiamento poco sportivo da parte della curva nord-sud. Mimmo, tribuna A. Certo, se della tribuna A. Il Catania spreca il primo tempo e poi si sveglia, ma spreca 3 occasioni d'oro. Di riffe o di raffe non si riesce più a segnare, figurarsi a vincere. Uno squadrone, finalmente. Buonasera, queste brutte prestazioni potrebbero essere una tattica per non scannaliare i Rimini? Beh, Sergio, ha senso. Le tattiche sono finite ormai, perché è tornato finalmente anche a dare la distinta dei convocati. Sul fatto che nel secondo tempo abbia giocato bene perché la Casertana attaccava, io onestamente questi attacchi alla Casertana non li ho visti, poi forse avremmo visto una partita diversa. Al commissario si è fatto vedere un po' di più nei 16 metri del Catania, un paio di messaggi ancora, 2-3. Al commissario Basettoni, gli è sembrato adesso una squadra? Desidererei il suo parere. Sì o no, Alessandro? Secondo tempo sì. Secondo tempo sì, dai. Lucarelli deve convincersi che insistere con questi continui cambiamenti di moduli non fa bene alla squadra. Sarebbe meglio un semplice 4-3-3, scrive Massimo 69. Dopo tanto comprare, ma i risultati non arrivano, c'è qualcosa che non va, dipende dalla forma fisica o paura di affrontare gli avversari, amici della Nord. Pagelle non conforme, Alessandro, stasera non sono d'accordo con te. Tanti fischi, speriamo che ci salviamo, io la vedo brutta, o si perde o si pareggia. Spiegatemelo, grazie Marco da Gravina. Ma ci sono pareggi e pareggi però. Sono pareggi e pareggi. C'è un altro, buonasera, ora che si sono ricompattati i 3 angeli dicono si torna a vincere. Così scrivono da casa, l'ultimo messaggio è arrivato. Se fosse così semplice. Non ci sarebbero problemi assolutamente. Allora, siamo arrivati davvero alla fine, lasciatemi salutare intanto i cugini. Buonasera ragazzi. Ciao. Grazie per essere stati con voi. Salutiamo anche Naomi. Ma tanto io sono qua, io mercoledì, poi giovedì c'è corner, dice preview, poi c'è la partita, poi c'è corner, poi c'è preview, poi c'è la partita, poi c'è... Basta, anche tu, insomma, fai parte del club. Grazie ad Alessandro Vagliasindi. Buonasera. Grazie ad Angelo Patanè. Ti imbavaglieremo prima o poi. Prima o poi succede. Grazie ad Angelo Micale. Grazie a voi. Allora, fra poco c'è il telegiornale, restate insieme a noi, una buona serata e ci rivediamo con Diretta Stadio a che ora? Alle 18, Patanè, di mercoledì. E alle 20:45 non di ci giovedì. facciamo mancare proprio nulla, neanche con Buonanotte.